trasferimento a hanamu preparati via da percare seleziona il cuore la giustizia non si dispensa da solo sei amato, potrei continuare a un intervento per sistemare il tuo arco sei molto gentile, nasce bene così, è un ottimo provamento il tuo corpo sembra da farsi bene questo è lo che finisci bene voi fate attenzione e io vi riporto a casa sanità 5, 4, 3, 2, 1, l'attacco è iniziale non è vero oi ok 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 oh thank you Anna Sì, stai a guardare. Come right, come right. no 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 come back on her come back on her merita come back no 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 è per ora Say for now Say for now Mezzogiorno di più Già Preparato Seleccione La giustizia Qualche parte nel mondo È mezzogiorno È mezzogiorno È mezzogiorno È mezzogiorno Zen-1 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 Sì, c'è uno Stay behind, go behind, go behind Ryan Go behind Ryan, go back Come back, come back Illus, come back Illus Reset Come back, come back I'm high ground Hanzo, Hanzo on the right I'm high ground I'm high ground I'm high ground I'm high ground Ball on the right I'm high ground I'm high ground Hanzo on the left Hanzo left Top left I'm high ground I'm high ground I'm high ground I'm high ground Nope Hanzo left Nice buona Come back, Brian Come back, hold on Honzo behind, top left Speak high ground, people Never mind, never mind Io ho un test in pointe Lanzo 1 Sì, sì, sì. Poi, sì, sì. Poi, grazie. Dio. Un'altra. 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 Grazie a tutti.